Tra Tene e Salonico sorge la città più devota a Ennio Morricone e la Rissa, città greca di 140.000 abitanti, di cui mille sono fan del maestro italiano, iscritti all'associazione in suo onore nata nel 2010. Per onorarlo hanno fatto anche un gigantesco murales su un edificio in pieno centro. Questo murales è ben visibile, dice il presidente dell'associazione. Volevamo ricreare la sua immagine, così può rimanere sempre nella nostra magnifica città, magnifica come lui e le sue opere. Non solo il murales, ma anche un fitto programma di concerti e proiezioni sul premio Oscar, scandisce la vita cittadina di la Rissa. Dai western di Sergio Leone a Cinema Paradiso di Giuseppe Tornatore, le musiche da lui create vengono suonate in diretta, mentre i film scorrono dietro, come se fossero loro il sottofondo. Ciao! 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 Parlamato Radio, ieri corretti ker воды Anita dunque barbar啊 ieri ieri che